Dopo duemila anni Un mistero perduto nel tempo Verrà riportato alla luce E' la tomba dell'imperatore dragone e del suo esercito E una maledizione leggendaria verrà rievocata Siamo di nuovo qui Da Universal Pictures E' bravo papà, hai risvegliato un'altra mummia E sulla sua tomba c'è scritto che aveva il controllo dei cinque elementi Io odio le mummie, non sono mai leali I produttori della mummia e la mummia al ritorno presentano Come dovremmo tenerli a bada? L'imperatore costruì la grande muraglia e sotto vi seppellì i suoi nemici Io li chiamerò alla battaglia ancora una volta Questi sono i morti viventi buoni, vero? Quest'anno Vi direi di allacciare le cinture Ma per risparmiare non le ho comprate Ma perché rido? Oltre la morte Oltre l'immaginazione C'è un'avventura Che avrà vita Via! Per tutta l'eternità Rick! La mummia La tomba dell'imperatore dragone La tomba dell'imperatore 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 Grazie a tutti